Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale. Oggi parleremo di Rollercoin e in particolar modo parleremo della nuova season, ovvero la season 7. Bentornati a tutti e benvenuto per chi fosse nuovo. Oggi parliamo della season 7 di Rollercoin. Questo video arriva, diciamo, abbastanza in ritardo, però purtroppo a causa di esami e purtroppo tra l'altro sono stato anche male nel frattempo, non sono riuscito a farlo prima. Però, diciamo che a maggior ragione è meglio così, perché così riesco a spiegarvi al meglio, dato che son passati già un po' di giorni, come funziona questa season e, se ci son delle novità. Ma prima di tutto, come al solito, prima di partire con questi argomenti, vi, invito ad iscrivervi al canale, in quanto è davvero importantissimo per me. Inoltre vi invito a lasciare un bel like per il supporto, già in anticipo, e ovviamente vi ricordo che vi lascio in descrizione il link di questo sito. In caso in cui doveste ancora registrarvi, vi regalerà 1000 satoshi direttamente all'iscrizione, senza ovviamente la necessità di inserire alcuna tipologia di capitale all'interno della piattaforma. Ma detto questo, partiamo subito. Le novità non sono tantissime, diciamo che c'è in verità solo un oggetto in particolare che è nuovo, ovvero questo miner qua, che ci permette di guadagnare una percentuale extra della potenza dei miner che ha installato all'interno di esso. Infatti, come potete vedere, ho inserito tutti i miner con il maggior quantitativo di gigahash, quindi di potenza, dentro il miner nuovo. Questo perché questo miner ci permette di ottenere uno 0,5% di bonus dai miner che ci sono appunto qui. Io in totale qui ho all'incirca 600.000 GHS installati, e un 5% di questa quantità è all'incirca 30.000 GHS. Non è tantissimo, però sono comunque 30.000 GHS che sono gratuiti, 1, e 2, nel momento in cui ci fosse la possibilità di ottenere miner più profittevoli, o comunque ci fosse la possibilità di ottenere anche ulteriori di questi rack, più avanti sarà possibile ovviamente scalare, diciamo, questa quantità. Oltre al fatto che secondo me potrebbe anche esserci la possibilità di poi craftare pure questi rack, per sia ottenerne di nuovi, sia di ottenerne più profittevoli, quindi diciamo fare il merge anche di rack e non solo di miner e di party. Però questa ovviamente è una mia speculazione, non è ancora ovviamente scritto da nessuna parte e non c'è nessun indizio a favore di ciò. Un'altra informazione di cui voglio parlare subito prima della season è del calendario dell'avvento. Questo perché sono comunque tutti premi, potremmo dire, tutte offerte comunque a pagamento, ma veramente molto convenienti. Quindi per chi magari fosse relativamente interessato diciamo, alla season in sé, al pass in sé, comunque questo evento ci permette di ottenere un premio ogni giorno, a fronte comunque di un pagamento che però è abbastanza basso, per ottenere appunto cose che diversamente costerebbero nettamente di più. Andiamo a vedere, ogni giorno alle 16 ci verrà dato un nuovo evento. Noi non sappiamo quale sia l'evento, si saprà semplicemente il giorno stesso, e ogni evento dura un giorno, quindi 24 ore, e alla fine di questo evento non sarà più possibile provare a prendere le cose che ci vengono offerte. Ad esempio oggi ci è stato offerto a 0,15 RLT, quindi a 15 centesimi di dollaro, quindi non tantissimo, questo miner che di potenza, se non erro, fa 3000 GHS. Ovviamente non sono tanti, esatto, 3800, scusate, era scritto qua sotto. Ovviamente non è molto, però considerate che questo miner qua nel marketplace lo trovate a circa 3 dollari, quindi 3 RLT. Quindi ovviamente a 0,15 RLT è un affarone, anche nel momento in cui voleste venderlo. Quindi per chi magari è nuovo e quindi non è sicuro, comunque non gli importa, non gli interessa realmente avere dei miner, ma riuscire a ottenere più RLT possibile per poi magari acquistare ad esempio il pass, questo è sicuramente un momento proficuo, potremmo dire, perché tutti i miner, o quasi tutti i miner, che ci stanno venendo venduti tramite questi eventi sono abbastanza profittevoli nel caso in cui li rivendessimo sul marketplace. Ora siamo all'8º giorno di circa 20-25 giorni, quindi comunque ne rimangono ancora un po', e tra l'altro rimangono ancora un po'
tipo di casse. Infatti, ad esempio, è capitato già ben 2 volte di aver ottenuto delle casse con degli RLT gratuiti dentro. Ovviamente non quantità esorbitanti, in quanto io perlomeno ho trovato un RLT in una e 2 RLT nell'altra, ma son comunque 3 RLT che comunque mi interessano, e a maggior ragione per chi è nuovo e perché quindi è proprio a zero, 3 RLT subito di base sono effettivamente un ottimo regalo da parte di questa piattaforma. Poi in questo momento c'è questo evento che sapete che comunque non è conveniente come evento, non è conveniente a meno che voi non dobbiate ovviamente inserire all'interno della piattaforma degli RLT, in quanto sono necessari 700 quasi RLT per poterlo completare, se si ha un per 10 diciamo di moltiplicatore. Per 10 che è ottenibile inserendo 90 RLT all'interno della piattaforma. Quindi chi non vuole inserire soldi dentro questo sito sicuramente non è interessato a questo evento, o perlomeno non è interessato ai premi più alti, perché c'è qualche premietto all'inizio, ad esempio questo qua, ad esempio un RLT, e se non erro anche un power di circa 25.000 GHS per un giorno, che sono ottenibili semplicemente giocando ai giochi. Però appunto, per chi non avesse voglia di giocare, o per chi non fosse interessato a inserire all'interno della piattaforma dei reality, sicuramente questo evento non funziona. E adesso finalmente, dopo tutti questi aggiornamenti, passiamo all'Event Pass. L'Event Pass ha cambiato un po' di roba. A differenza degli altri Event Pass, questo costa 100 RLT in più. Infatti in questo caso io ho qualcosa in meno semplicemente perché sono già a dei livelli superiori, e infatti per ogni livello che noi raggiungiamo il prezzo del completo diminuisce di 10 RLT, quindi ogni livello praticamente equivale a 10 RLT, e ci sono 60 livelli da 350 punti ciascuno. 60 livelli significano 60 per 10, ovvero 600 RLT, e infatti noi partiamo da una base di 99.95 RLT fino ad arrivare a 700 RLT per avere all'istante tutti i premi. La cosa particolare è che, a differenza delle altre season, qua ci sono soltanto 6 miner differenti, con delle potenze che variano da circa 15.000 GHS a circa 200.000 GHS, ma la differenza è che in questo caso, essendoci dei miner che hanno 0 di bonus di collection, han deciso di mettere 4 miner per ogni appunto miner disponibile differente, e quindi ci sono in totale 24 miner ottenibili, che sono davvero tanti. E tra l'altro tutto questo, se noi poi andremo a unire questi vari miner, ci daranno ovviamente a fronte di un piccolo quantitativo di RLT e delle parti necessarie per fare i merge, otterremo anche non solo dei miner più profittevoli, ma soprattutto riusciremo anche ad ottenere finalmente delle collection, quindi delle percentuali bonus da aggiungere alla percentuale bonus che noi abbiamo già di nostro. E questo ci permette quindi di aumentare la potenza totale della nostra room, della nostra stanza. Di 60 premi che ci sono, quindi di 60 livelli, ben 36 sono gratuiti, ma ovviamente il gratuito è come al solito, diciamo, relativo, in quanto abbiamo la scritta free, quindi si può arrivare e ottenere anche senza diciamo comprare il pass, però ovviamente è impossibile ottenerli senza spendere neanche un RLT, questo perché sono livelli davvero troppo alti e non si potranno mai raggiungere semplicemente giocando, anche se comunque è possibile arrivare anche abbastanza in alto. Infatti come al solito ci sono tantissimi punti che si possono prendere semplicemente dai giochi. Diversamente, per chi non riesce a giocare, per chi non ha voglia, per chi per qualsiasi motivo non riesce a farlo, ci sono davvero tantissimi altri modi per ottenere punteggi, dagli eventi, di eventi come quello di cui vi parlavo prima, che ogni tanto ci sono appunto dei premi in XP, fino ad esempio a dover mergiare, che ci dà addirittura 30 XP, invitare amici come al solito, che è molto difficile. In questo caso appunto è un caso che io sia riuscito oggi ad ottenere questi 20 XP, aprire loot box che sono anche le loot box di party, quindi semplicemente con IRST, spendere 25 RLT e poi fare X, in questo caso 9 altre quest che ci dà addirittura 30 XP.
E infatti per chi non vuole assolutamente spendere 0 RLT purtroppo è difficile riuscire a fare anche solo qualche livello, in quanto riusciremo ad ottenere semplicemente 4 XP. Ma per tutti gli altri, per tutti coloro che invece vogliono spendere anche solo qualche RLT, possono ad esempio appunto utilizzare il merge, quindi mergiare 20 parti e ottenere 30 XP. Con la somma di questi due e l'apertura della loot box che costa una sola 40 RST, che sono quindi molto semplici da ottenere, si riuscirà facilmente ad ottenere 49 XP ogni giorno, che sommati a quelli dei login, che comunque ogni giorno ci danno, riusciamo ad arrivare a un livello comunque niente male. Infatti riusciremo ad arrivare addirittura al 22esimo livello, quindi praticamente riusciremo ad ottenere, come potete vedere, arriveremmo fino a questo livello qua, quindi riusciremo addirittura ad arrivare a prendere 3.5 RLT. E anche semplicemente giocando ogni tanto, spendendo qualche RLT, si riuscirebbe comunque ad arrivare anche nettamente più avanti, riuscendo quindi ad ottenere anche qualche premio ben superiore, quindi qualche miner, RST e così via. Per aiutarci a prendere ovviamente altre RLT, come al solito c'è il Seasonal Store che in questo caso ha avuto qualche cambiamento. Intanto il case di miner costa di meno, costa 1500 RST e, ma ovviamente i premi sono leggermente inferiori. Infatti il primo era Chunksy Rod, mi pare si chiamasse, da un Petesh e qualcosa, mentre invece questo qua è il massimo 800.000 GHS, che però comunque non è male, considerato il fatto che comunque è diminuito il prezzo del case. Inoltre sono rimasti anche miner più profittevoli, come c'era anche una volta, ma questa volta molto più profittevoli, con un bonus effettivamente maggiore. Questo perché nella scorsa season c'era la possibilità di ottenere RST dagli affiliati, cosa che in questa season non c'è, e quindi allo stesso valore di RST ovviamente il premio in bonus è maggiore. Infatti 25.000, se vi ricordate, era pari a 640.000 gigahash, mentre invece questa volta è quasi il doppio, infatti siamo a 1.136 petahash. E infine adesso parliamo delle parti. Le parti adesso hanno cambiato e non è più un miner che ci dà parti comuni casuali, ma adesso possiamo scegliere quale parte ottenere. Il prezzo però non si è semplicemente diviso per 3, ma purtroppo adesso è pari a 40. 40 RST che, se appunto facciamo la somma, sono pari a 120, quindi 20 RST in più rispetto al case della scorsa season. Inoltre i premi sono un po' peggiori. Infatti prima ottenevamo al minimo 600 parti e invece adesso ne otteniamo 175, e se noi facciamo 675 per 3, quindi per arrivare almeno a 100 RST spesi, il totale è ben inferiore rispetto a 600 parti minime che ottenevamo con l'altro case. E se poi facciamo la proporzione, considerato che noi spendiamo 120 RST al posto di 100, questa percentuale appunto scende ancora, e quindi diciamo che questi case effettivamente sono meno profittevoli rispetto agli altri. In proporzione hanno aumentato il premio del premio leggendario, cosa che però appunto, essendo leggendario, è molto difficile da ottenere, e quindi alla fine normalmente come media probabilmente è lo stesso valore, ma effettivamente cosa ci entra in tasca è inferiore, in quanto il leggendario sarà difficile da ottenere. Però appunto in aiuto ad ottenere qualche RLT c'è appunto il case, perché per chi vuole giocare o comunque per chi è intenzionato a fare delle missioni di base, ci aiuterà aumentando quindi di qualche RLT il nostro quantitativo, in quanto tutte queste parti potenzialmente potremo rivenderle nel marketplace e ottenere una percentuale in RLT indietro, che ci permetterà appunto di crescere maggiormente nel tempo. Quindi questo è tutto, questa è la spiegazione generale di questo pass. Mi dispiace averla fatta così tardi, però purtroppo per varie ragioni non ce l'ho fatta, e quindi purtroppo sono arrivato solo ora con questo video. Spero comunque che vi sia stato utile, e comunque, come al solito, lasciatemi nei commenti tutte le domande. E ovviamente vi chiedo di iscrivervi al canale, in quanto sarebbe davvero importantissimo, e di lasciare un bel like per il supporto. Vi lascio ovviamente questo link, il link di questa piattaforma, che è un link affiliato, in descrizione.
e se doveste registrarvi a questa piattaforma riuscireste ad ottenere 1000 satoshi totalmente gratuitamente direttamente all'iscrizione. Quindi grazie mille a tutti e ci vediamo a un prossimo video.